Amo, che ti sei appollaiato e basta. Aspetta. Dai che ti faccio sta foto. No, dico cosa non ti piaceva. Così sembravi un pollo appollaiato. Ah, mi devo girare. Dai, fai il serio, su. Allora, ce la fai? Ti sei voluto appollaiare, vuoi la foto fashion? Vai. Andiamo. No, non ne sto facendo video, aspetto che tu ti metti in posizione, perché così sinceramente... Come non ce la fai? Hai tutto il culo di fuori. Sì? Bene. Ok. Dai, neanche scema, con la foto gli posso fare. Vai, ai. E scendi. Aspetta, ci voleva l'altro. Tu.